Benvenuti e benvenute al 12° appuntamento del ciclo Incontri de Il futuro è sostenibile. In questo incontro parleremo di energia, in particolare del ruolo che l'Università di Udine ricopre nella strada verso la transizione energetica. Io sono Francesco Ciuffarin, dottorando in Alimenti e Salute Umana e coordinatore del gruppo Energia della Commissione Sostenibilità. E ho il piacere di presentarvi l'ospite di questa sera, che è la professoressa Patrizia Simeoni, referente del lettore per l'energia e l'ambiente e facente parte del RUS Energia. Professoressa, grazie di aver accettato il nostro invito. Grazie a voi per l'invito. Prego. E se avete eventuali domande vi invito a scriverle nella chat o comunque a porle al termine del contributo della professoressa. A lei la parola. Buongiorno a tutti ragazzi. Io oggi condivido lo schermo e vi ho preparato una presentazione per spiegarvi che cosa fa l'Università di Udine sostanzialmente. Allora, io oggi ho pensato di farvi una carrellata sulle attività che ha fatto l'Università in tutti questi anni sull'energia. E mi piace sempre partire, quando faccio degli interventi, dalla storia, perché la storia spiega anche molto spesso le motivazioni di alcune scelte e alcune attività di ricerca, attività di intervento. E volevo ricordare che l'Università di Udine è un'università giovane alla fine, perché è nata nel 78, se vi ricordate, dopo il terremoto del Friuli Venezia Giulia, ed è un'università particolare perché è l'unica in Italia che nasce per volontà popolare. Volontà popolare richiesta proprio dalla popolazione nel piano di riordino della regione, proprio per riprendersi dal terribile terremoto che ha colpito la regione nel 76. E proprio per questo motivo l'Università di Udine, oltre alla sua classica missione, che è quella di educare, formare e fare innovazione, ha molto forte il concetto della sua terza missione, cioè l'assistenza alla comunità, trasferendo al territorio tutte le sue conoscenze, le tecnologie che riesce a inventare e nuove metodologie e nuove competenze sul territorio. Vi ricordo che la prima innovazione che è stata fatta proprio con l'Università di Udine è stata proprio dal punto di vista civile, il famoso modello Friuli per la ricostruzione dopo degli eventi devastanti, che ha diciamo così fatto scuola su tutto il territorio nazionale e anche europeo. Proprio per questo motivo all'Università di Udine ci sono diversi dipartimenti, non è un'università specialistica, ma la volontà è sempre stata quella di creare un'università che consentisse di risolvere le problematiche che si presentano sia di innovazione, sia di ricerca, sia di attività territoriale in senso trasversale, quindi analizzando tutte le sfaccettature. E dal punto di vista dell'energia, come terza missione, l'università ha sempre lavorato su due binari paralleli. Da una parte ha sempre voluto fare, chiamiamoli così, interventi esogeni, quindi effettivamente e solo a supporto del territorio senza essere immediatamente coinvolta. E altri interventi che sono stati di efficientamento energetico ed ambientale e volti in due direzioni. Uno, efficientamento interni, che vi ho chiamato endogeni, per indicare proprio il fatto che sono fatti all'interno dell'università e a beneficio dell'università. E altri interventi che vi ho chiamato di simbiosi territoriale, perché sono interventi che vedono l'università come attore proponente, attore principale per spingere sul territorio proprio innovazione e spingere verso il futuro dell'energia.
Per quanto riguarda i primi, cioè il supporto sostanzialmente al territorio, negli anni moltissimo è stato fatto dall'università per il supporto alle regioni, soprattutto in modelli e di sviluppo per pianificazioni regionali in campo energetico, oppure in campo ambientale per le pianificazioni per gli smaltimenti dei rifiuti. E ultimamente, sempre su pianificazione, importante supporto è stato dato per lo sviluppo delle strategie S3 che riguardano le strategie della Comunità Europea, quindi come perseguire la specializzazione intelligente all'interno della nostra regione. Particolarmente intenso negli anni subito dopo il terremoto e la ricostruzione l'attività invece di supporto proprio in quelli che adesso sono diventati molto, chiamiamoli così, di moda, cioè interventi di sistema, quindi recuperi con teleriscaldamento o grid industriali, distretti oppure strutture e impianti visti nell'ottica del ciclo di vita di recupero di materiali ed energia. E già negli anni 90 i primi interventi che venivano fatti erano proprio come scelta, per le motivazioni che vi ho detto in precedenza, sui distretti industriali. Negli anni 90 l'Università di Udine ha supportato molto il distretto di Manzano del Triangolo della Sedia, che era un distretto estremamente importante in quegli anni, che vedeva la collocazione di 1 migliaio di aziende con un mercato nazionale e internazionale, e ha sempre cercato di essere a supporto per risolvere le problematiche del distretto, che in quel periodo erano sostanzialmente lo smaltimento degli scarti. Ed ecco quindi che il primo intervento chiamiamolo così, energetico dell'università in quel territorio è stato, al di là di efficientamenti per singole aziende che riguardavano proprio cicli produttivi, ma la scelta di trovare una soluzione per la problematica del distretto, che ripeto, in quel periodo erano proprio i rifiuti. Ed ecco quindi che si è realizzato un impianto che adesso si chiamano termovalorizzatori, ma in quegli anni erano diciamo degli impianti pionieri, nei quali venivano talmente innovativo che riusciva a condurre gli scarti del distretto industriale, che erano plastiche, vernici, morchie di vernice e legno. E con questo impianto era innovativo perché? Perché faceva già recupero energetico, prevedeva un recupero energetico del calore che poteva essere utilizzato sia all'interno dell'impianto stesso per le esigenze di ciclo, esigenze di riscaldamento, ma anche un recupero per spillamento in turbina per il teleriscaldamento urbano. Negli anni 90 un discorso molto analogo è stato fatto poi negli anni successivi, agli inizi degli anni 2000, sui distretti di Pordenone. Sempre la stessa logica, sempre la volontà di creare delle situazioni di vantaggio per determinati territori, e in queste fasi si è passati più a non solo un efficientamento energetico, ma a vedere già il discorso del ciclo di vita, e quindi analizzare non solo l'energia ma anche la parte di acque, quindi l'Energy Water Nexus, che prevedeva quindi all'interno del distretto la realizzazione di impianti, anche qui, che risolvessero i problemi degli scarti e dall'altra parte che consentissero la depurazione delle acque con il recupero di energia, quindi 2 impianti di
uno di trattamento termico e l'altro di depurazione delle acque con digestione e quindi con motore cogenerativo, in maniera tale che dal gas prodotto si potesse produrre l'energia necessaria al sostentamento dell'impianto, e dall'altra parte un impianto molto più piccolo e modulare che potesse essere flessibile e risolvere le problematiche del distretto, dello smaltimento dei rifiuti del distretto. Sempre viste in ottica, come vedete, sistemica, non soluzioni per un'unica azienda, ma soluzioni che portano vantaggio anche a un determinato territorio. I lavori poi negli anni hanno sempre riguardato i distretti. Una decina d'anni dopo, dal 2007 in poi, si è passati ad analizzare il distretto di San Daniele, del parco agroalimentare, per una richiesta del distretto per necessità di risparmio energetico. Voi sapete che i prosciuttifici hanno dei consumi energetici estremamente elevati dovuti alle celle di conservazione e al fatto che lavorando con il cibo devono mantenere tutte i locali condizionati, se non asettici in alcuni casi, ed ecco quindi che il distretto soffriva di elevati costi di energia. Ed ecco quindi che anche qui abbiamo pensato ad un sistema, l'università si è mossa per sostenere un sistema di grid realizzate sia per il caldo che per il freddo, ma anche per l'energia elettrica, per il dispacciamento dell'energia elettrica tra i vari prosciuttifici utilizzando la rete, anticipando quella che poi dal 2008 in poi è iniziata ad essere la liberalizzazione dell'energia. Quindi sostanzialmente molto in anticipo rispetto a poi la legislazione, al recepimento di normative europee che andavano in quella direzione, i nostri distretti industriali avevano già dei servizi che potevano essere, diciamo così, un fiore all'occhiello per quello che riguarda oggi la sostenibilità. Oggi si parla tanto di sostenibilità, ma questi interventi erano proprio volti già in quegli anni, quindi stiamo parlando dal 2000, quindi oltre 20-25 anni fa, di interventi di sistema nell'ottica del ciclo di vita e sostenibili. Vi ho portato questi esempi perché, per dirvi una cosa, per farvi notare come l'università per il territorio si è sempre spesa nell'ottica di individuare soluzioni utili per tutti, non per uno solo, ma utili per tutti, che era la logica che era nata per la ricostruzione proprio nel modello Friuli, nella ricostruzione del territorio friulano. Molto più recente si è passati sempre dal punto di vista di recupero energetico, abbiamo sempre cercato di recuperare calore o scarti di qualsiasi genere, nel 2000, abbiamo iniziato nel 2014 e terminato poi lo studio nel 2016, di revamping dell'impianto di trattamento dei rifiuti del Comune di Udine. Il Comune di Udine si è trovato in una situazione di cambio normativo, perché la raccolta era passata dal rifiuto indifferenziato a raccolta differenziata, e quindi si è trovata con degli impianti obsoleti che non erano più in grado di garantire il corretto trattamento dei rifiuti, e quindi abbiamo chiesto il supporto all'università per ammodernare l'impianto. Abbiamo pensato ad un impianto che adesso, anche questo, è visto come fiore all'occhiello del nostro territorio, e portato come caso pilota in Comunità Europea all'interno di un progetto europeo che si chiama City Circle.
L'impianto che cosa prevede? È proprio nell'ottica di economia circolare. L'impianto prevede il trattamento del rifiuto organico in un digestore anaerobico che produce sostanzialmente da una parte il biogas. Questo biogas viene in parte utilizzato in motori cogenerativi per produrre l'energia elettrica e termica necessaria per il funzionamento dell'impianto e l'eccesso distribuirlo in rete, e dall'altra parte questa quota parte del biogas, e l'altra quota parte del biogas viene depurato e il biometano, sapete che il biogas è composto per la maggior parte di metano e la restante parte CO2, e quindi per la separazione del metano dalla CO2 il metano viene recuperato e utilizzato nei mezzi di raccolta che raccolgono proprio i rifiuti. Secondo anello di economia circolare. Visto che diciamo così noi cerchiamo di tipici friulani che del maiale non si butta via niente, ci rimane la CO2 che abbiamo pensato ad un sistema nuovo per recuperare anche la CO2, quindi viene recuperata, viene separato il metano che va a fare fuel, e la CO2 viene recuperata e non va a fare effetto serra. La CO2 viene poi utilizzata, visto il suo grado di purezza, ad usi industriali. Rimane la parte solida che comunque viene trattata dall'impianto, e questa parte solida, che sostanzialmente è organico, una parte può essere avviata a compostaggio e quindi viene creato il classico ammendante da buttare nei campi per la coltivazione, ma dall'altra parte si è pensato all'utilizzo di questo materiale per produrre biocarbone. Quindi viene sottoposto a una pirolisi lenta e diventa sostanzialmente carbone vegetale, quindi carbone biologico, e l'idea è quella di utilizzarlo in sostituzione del carbone minerale che viene utilizzato nella centrale di Monfalcone, almeno fin quando rimarrà a carbone. L'alternativa per questo combustibile di questo carbone è quello di fare la carbonella, quella che tutti voi utilizzate per accendere i barbecue. Vi ho fatto vedere sostanzialmente il vantaggio che io ottengo recuperando, o quindi vedendo l'impianto in ottica di economia circolare. Da uno smaltimento del rifiuto in una discarica che mi causerebbe un incremento delle tonnellate di CO2 equivalenti di 20.000 tonnellate all'anno. Il vecchio impianto, con i recuperi che faceva, sostanzialmente ne recuperava 7.000 tonnellate. Il nuovo impianto, grazie al recupero, a tutti i recuperi possibili, sia termici che elettrici, di materiale e di energia, riusciamo a evitare circa 25.000 tonnellate di CO2 equivalente all'anno, con una produzione di biocombustibili che vedete che è assolutamente di rispetto. Su questo impianto noi abbiamo pensato di sviluppare ulteriormente, perché l'impianto che vedete nell'immagine piccolina, cioè quello che sto indicando adesso con la freccia, quello lì è l'impianto che viene realizzato di nuova costruzione, ma è assolutamente vicino ad un impianto di depurazione delle acque comunali. Ecco quindi che i due impianti di servizio principali del comune di Udine si trovano collocati uno in parte all'altro, e anche qui l'Università di Udine ha deciso di proporre
un'altra attività, diciamo così, di simbiosi industriale, quindi di integrazione tra i vari processi al fine di individuare degli effetti utili che possono essere utilizzati sul territorio, e di collettare il calore di scarto, soprattutto estivo, perché d'estate i due processi di gestione e di depurazione non hanno necessità di calore perché l'aria è sufficientemente calda, di collettare il calore di scarto per produrre il freddo nella zona del mercato ortofrutticolo. Quindi creare un teleraffrescamento nella zona industriale. Questo progetto è piaciuto, è stato finanziato dalla Comunità Europea e adesso siamo in fase di sviluppo dello studio di fattibilità. Vedete quindi come l'università ha sempre messo le sue idee, le sue competenze a supporto del territorio, proprio nell'ottica di essere un aggregatore territoriale, ma ha anche messo le sue competenze, cioè si è anche spesa lei stessa come elemento per fare innovazione. Ed è il caso ormai è noto ed è il secondo impianto in Europa di queste dimensioni con queste caratteristiche, l'impianto di teleriscaldamento pensato dall'università come simbiosi del territorio. Perché dico attore principale? Perché oltre ad averlo pensato, l'università, per renderlo possibile, economicamente possibile, quindi in maniera tale che ci fossero degli investitori, ha deciso di mettersi lei in gioco, ha deciso di spegnere le sue caldaie e darle la sua disponibilità ad essere riscaldata dagli scarti di calore sostanzialmente dell'ospedale. Volevo farvi notare con questa slide che la nostra università è, diciamo così, un'università che rispecchia un po' tutte le tipologie di università che ci sono in Europa. In Europa ci sono due tipi di università. Uno sono i campus, ed è esattamente come i campus che noi abbiamo ai Rizzi, ma la maggior parte delle università europee hanno edifici dislocati all'interno della città o dei centri storici delle città. Ecco che noi abbiamo la parte proprio scientifica, che è proprio un campus universitario, e dall'altra parte invece la possibilità di connettere i nostri fabbisogni e le nostre disponibilità con le richieste o con le disponibilità del territorio, quindi legarci fortemente con il territorio, essere promotori di sviluppo anche nel campo dell'energia. Ecco quindi che volevo farvi un po' notare quali sono i nostri consumi. Questi sono dati, vi ho preso i dati del 2019 perché gli ultimi dati causa pandemia sono, diciamo così, molto sfalsati. No, 2018, scusate. E come vedete, noi spendiamo in energia circa 1.750.000 per un totale di 8 milioni di kilowattora consumati, ma se voi andate a vedere, vi ho riportato qua, il totale che vedete sotto non corrisponde alla somma della tabella perché vi ho tolto tutte i consumi delle sedi fuori Udine. Però il totale sotto si riferisce a tutte le sedi nell'università. Però volevo farvi vedere che il consumo e il costo principale dell'energia della nostra università, quindi il 40, il 60, quasi il 70%, è dovuto alla zona dei Rizzi e del Colbe sostanzialmente.
Dopodiché, come consumi, abbiamo la parte del Petraco, quindi economia, e dopodiché le sedi centrali del Palazzo Florio e la parte anche di alcuni laboratori di Via Colugna. La restante parte è assolutamente trascurabile. Ed è da qui che c'è nata l'idea di proporre qualcosa principalmente partendo dai Rizzi. Per i Rizzi quindi nasce proprio dalla volontà sia di ridurre questi consumi, ma anche da un'opportunità. L'opportunità data dal fatto che nel 2000, questo studio parte nel 2004, il comune manifesta l'intenzione, cioè la regione manifesta l'intenzione di ristrutturare l'ospedale. Ecco quindi che abbiamo avuto l'idea di dire benissimo, noi vi studiamo, noi spegniamo le nostre caldaie, l'ospedale fa un impianto trigenerativo pensato da noi, l'ospedale quindi si alimenta normalmente e lo scarto di calore che lui ha a disposizione alimenta i Rizzi e le nostre università e le nostre diciamo così utenze vicine, oltre che e questo consente di rendere possibile l'avvio di una rete di teleriscaldamento. Ecco quindi che il primo progetto di simbiosi industriale è stato proprio questo, nel quale l'università si è messa proprio come promotrice di attività sul territorio, attività energetiche sul territorio, dimostrando come l'università può essere non solo un inventore di nuove tecnologie, ma può essere promotore di politiche energetiche e ambientali sul territorio. Stasera vi presento, diciamo così, tre interventi che mi piace sempre ricordare. Uno è quello del teleriscaldamento perché è stato, diciamo, un successo, nel senso che ha proprio aperto la strada ad un nuovo modo di pensare sul territorio. E gli altri invece, gli altri interventi mi piace ricordarli perché, diciamo così, derivano di conseguenza dall'aver efficientato l'impianto di produzione di energia nostro. E questi due interventi quali sono? Sono sostanzialmente uno che è un'invenzione, un'invenzione del professor Nardin che è volto sostanzialmente al risparmio energetico all'interno dell'università, risparmio energetico sui fan coil sostanzialmente. Che cosa succede? Se voi pensate, quando noi abbiamo spento le nostre caldaie, siamo passati al pagamento da un combustibile che pagavamo proprio a consumo a pagare il calore che noi utilizziamo. Pagare calore, che cosa fa passare? Fa passare il concetto proprio che per risparmiare io devo fare efficientamento. Non è che devo chiudere e ridurre, ma devo efficientare le mie strutture e i miei impianti, perché solo così riduco il calore, l'energia di cui ho bisogno. Ecco quindi che è stato pensato e poi abbiamo realizzato in laboratorio nostro questo temporizzatore che voleva essere uno strumento utile nel caso in cui io abbia un impianto
pensato con le logiche con le vecchie mentalità, quindi quando il risparmio energetico non era sulla bocca di nessuno e quindi gli impianti non erano realizzati in maniera da poter ottimizzare i consumi, ma erano dimensionati a per il massimo della potenza necessaria e con al massimo qualche piccola regolazione. L'ultimo intervento è un altro intervento sistemico nel quale invece vogliamo essere anche qui, come gli interventi precedenti innovativi, vorremmo costruire una smart grid all'interno dell'università. Smart grid che colleghi il polo dei Rizzi con anche la parte dei laboratori, e dopo vi spiegherò qual è l'idea. Ma partiamo dal teleriscaldamento. Il teleriscaldamento di Udine nasce, come vi ho detto, da una logica, da una volontà proprio dell'Università di Udine. Nasce come studio di fattibilità. L'idea dell'università era quella di dire, bene, se noi università mettiamo sul piatto i nostri fabbisogni, è probabile che inizi a diventare economicamente interessante il recupero di calore di scarto dell'ospedale. E allora abbiamo iniziato a fare uno studio individuando quali fossero, e le vedete riportate in rosso sulla cartina di Udine, quali fossero le utenze che per consumi potessero essere in grado di assorbire il calore almeno in quota parte, il calore del discarto dell'ospedale, ma che consentissero un primo anello di teleriscaldamento che fosse economicamente conveniente. In quella maniera avremmo potuto poi dare là all'ampliamento della rete. È stata un'idea vincente, abbiamo individuato come utenti, allora, l'ospedale dove era collocata la centrale, il polo dei Rizzi e la parte, quella dei nostri laboratori, il Tomadini, la piscina comunale. Queste prime, e c'era anche la sede dell'AMGA che però era più che altro dimostrativa come collegamento, perché come consumi non era particolarmente interessante. Ma questa cosa ha consentito di dire, bene, è fattibile, noi ci mettiamo in gioco e diamo la disponibilità a chi realizza la rete di fare un contratto e restare collegati per 30 anni, perché l'opera ovviamente è estremamente costosa e quindi l'investimento deve essere, diciamo così, viene remunerato in più lungo tempo, e proprio perché per la volontà nostra di essere promotori sul territorio. Questa scelta iniziale ha fatto sì che da quel primo ramo che noi abbiamo pensato di teleriscaldamento, che era di 4 km, adesso siamo arrivati a 13 km di rete e sono state collegate tutte le scuole pubbliche di Udine, alcuni edifici nella parte del Villaggio del Sole, per chi conosce Udine, quindi la parte vicino al Polo dei Rizzi, e alcuni condomini nella parte più del centro città, se in Piazzale Osoppo, per dirvi un po' la zona dei palazzi collegati. Vediamo se vi ho messo i numeri, e come vedete quindi negli anni sono stati implementati per lotti successivi tutta una serie di anelli di teleriscaldamento che hanno consentito di allacciare parecchie utenze del territorio comunale. L'impianto perché è anche innovativo? Perché è un impianto che è policombustibile. Abbiamo pensato di utilizzare sì il gas metano, ma anche olio vegetale, oltre che l'utilizzo di pannelli fotovoltaici.
Le apparecchiature presenti sono sostanzialmente delle caldaie che generano il vapore che serve per l'azienda sanitaria, ma generano acqua calda che viene riscaldata anche attraverso i cogeneratori e viene utilizzata per il teleriscaldamento, oltre che per acqua calda dell'ospedale. Ovviamente rimane fissa la parte di gruppi elettronici, perché un ospedale deve lavorare anche in condizioni di emergenza, e quindi la legge prevede che comunque ci siano dei gruppi elettrogeni alimentati con un ulteriore combustibile. In questo caso il combustibile, diciamo così, non è nobile, però l'idea è quello anche di cercare di utilizzare il cogeneratore ad olio vegetale nei momenti in cui fosse necessario il funzionamento in isola. L'energia elettrica prodotta viene utilizzata solo all'interno dell'ospedale e il surplus viene messo in rete. Il teleriscaldamento, come vedete nella tabella sottostante, è cresciuto negli anni fino a richiedere un'energia cogenerata di 35.000 megawattora circa. L'altra cosa innovativa qual è stata? È stata quella di fare per il freddo, quindi la trigenerazione, che è per adesso solo interna all'ospedale, per ridurre i consumi sono stati fatti degli stoccaggi di acqua refrigerata sostanzialmente, in maniera tale da consentire agli impianti di raffrescamento di acqua refrigerata di lavorare nei momenti in cui l'energia elettrica costa il meno possibile. E in questa maniera loro raffreddano l'acqua, e raffreddandola mantengono questo bacino freddo e viene prelevato nei momenti in cui l'energia elettrica nei momenti in cui costerebbe di più produrre quest'acqua refrigerata. Anche questo è innovativo, perché se voi pensate, gli stoccaggi, le stoccaggi caldo, stoccaggi freddo e stoccaggi di energia elettrica con le pile batterie, è adesso che si inizia a parlarne proprio per la creazione di quelle che vengono chiamate smart grid che sono sia calde che fredde, sia di energia elettrica. Ecco, secondo, una volta che noi abbiamo efficientato il sistema, quindi abbiamo trovato sostanzialmente l'impianto ottimale per noi, perché noi sostanzialmente viviamo di calore, di calore di scarto sostanzialmente, quindi non utilizzando combustibile nobile. E una volta fatto questo, il problema è adesso. Bene, noi adesso abbiamo la macchina efficientissima, ma adesso abbiamo un involucro e delle abitudini che non sono efficienti dal punto di vista energetico. Ecco quindi che abbiamo iniziato a pensare a come fare efficientamento all'interno, al di là della parte di struttura. Noi lavoriamo sugli impianti, io purtroppo sono un impiantista e quindi io lavoro principalmente sugli impianti. Abbiamo pensato come trovare un modo per risparmiare dai ventili convettori e essere in qualche maniera educativi per le persone che occupano la nostra università. Ecco quindi che abbiamo fatto un attimo un calcolo di quale potesse essere il consumo dovuto al riscaldamento, luci e condizionamenti.
Per quanto riguarda le luci, vi dico già adesso che è in fase di assegnazione un bando di gara per la sostituzione dell'illuminazione all'interno della sede dei Rizzi per un efficientamento, diciamo di quelli classici, che va sostanzialmente a sostituire i neon con delle luci a LED e soprattutto i faretti che sono nei corridoi, che consumano l'ira di Dio e che verrebbero sostituiti. Oltre a un altro consumo rilevante che si ha ai Rizzi sono tutte le segnaletiche dell'antincendio, che devono rimanere sempre accese, e quindi si sta svolgendo, diciamo così, questa gara che niente ha di innovativo, però va comunque nell'ottica del: bene, ho efficientato il mio motore primo, adesso devo efficientare il mio building, sostanzialmente. Per quanto riguarda invece il riscaldamento e la refrigerazione, noi abbiamo un impianto che ovviamente è stato pensato negli anni 90 e quindi ha una concezione vecchia, quindi lui eroga il servizio in continuazione, e dal termostato che noi abbiamo sui ventilconvettori regoliamo per ogni stanza il nostro ventilconvettore. Che cosa succede? Che molto spesso il ventilconvettore viene lasciato col ventilatore acceso, e quindi con gli sbalzi di temperatura, anche quando non c'è nessuno nelle stanze, questo si accende. Allora, cosa abbiamo pensato di fare? Abbiamo pensato di inserire è un interruttore, ma la volontà era quella di creare un qualcosa che potesse essere inserito all'interno di tutti i ventilconvettori senza costi di ulteriori impianti, perché avremmo potuto benissimo realizzare un impianto, che ne so, di rilevamento della persona, e quindi in base a quello lavorare quindi sull'IoT e ammodernare le nostre sedi. Il problema qual è? Il problema è che i nostri impianti non sono così vecchi da necessitare un intervento radicale, ma non sono così, diciamo così, cioè sono in una fase intermedia nella quale io non ho né informazioni per una sostituzione ottimale in ottica di efficientamento, né le condizioni di spendere tanto denaro per poter efficientare. Cioè il costo dell'efficientamento sarebbe troppo oneroso per il vantaggio che io avrei, quindi l'ammortamento che io otterrei dall'implementazione di questi sistemi più complessi sarebbe troppo elevato. Ecco quindi che abbiamo pensato uno strumentino che potesse essere utilizzato da noi, ma potesse essere utilizzato in tutti gli impianti in cui gli utenti non hanno una permanenza costante, come può essere un ufficio in cui lavori per 8 ore, tipo i nostri uffici, la gente va e viene, o le aule lavorano su 2 ore, poi la gente esce, può essere che 2 ore siano spente, poi riprendono. E quindi si è pensato a questo piccolo, diciamo così, interruttore che si attacca facilmente, perché basta staccare la spina del fan coil e inserire l'elemento, quindi in 10 minuti è montato, e questa scatolina ha 2 rilevatori. Questo è proprio di laboratorio, l'abbiamo fatto con una scatola di quelle della luce da mettere a muro. Ha 2 rilevatori che li vedete qui sulla parte frontale, che attivano, quindi bloccano o attivano il sistema con il passaggio della mano. Quindi aspettate un attimo che bevo, perché altrimenti. Quindi la persona, quando entra in stanza, passa la mano
e il ventiloconvettore si accende. Il vantaggio è che è tutto elettronico, quindi il tempo in cui rimane acceso il ventiloconvettore è programmato a seconda della destinazione d'uso della stanza. Quindi, che ne so, se è uno studio di un docente, mediamente il docente sta 3 ore in ufficio, poi esce e va a lezione, per cui sono tarate sulle 3 ore. Quelle delle aule potrebbero essere tarate, visto che le aule vanno di 2 ore in 2 ore, sulle 2 ore. E il vantaggio è che se io cambio destinazione d'uso della stanza, mi basta riprogrammare il tempo di accensione e spegnimento. È uno strumentino stupido, nel senso che è tipo un interruttore, ma con una potenzialità elevata, perché all'interno di questa macchinetta, di questa scatoletta, io posso metterci una serie di rilevatori che mi rilevano non solo l'accensione e lo spegnimento, e quindi mi bloccano il ventilatore del mio fan coil, ma possono rilevare, che ne so, assorbimenti di potenza diversi e quindi essere utilizzato anche come elemento per la manutenzione. Oppure può essere allestito con dei sensori che rilevano, potrebbe essere all'interno dei laboratori, la polverosità, oppure rilevano la CO2 presente in una stanza, e quindi fare tutti i monitoraggi ambientali per il benessere, in una scatoletta che costa dalle prime prove che abbiamo, dai primi costi, dalle prime valutazioni che abbiamo fatto fare dopo averlo industrializzato, con un costo che va dai 25 ai 36 euro, e se pensate molto al di sotto di quelle che sono le valvole termostatiche che voi potete utilizzare, quelle elettroniche, quelle IoT, che potete utilizzare sui vostri radiatori di casa, che arrivano intorno ai 60-70 euro. E quindi questa era proprio la volontà nostra di creare un qualcosa a basso costo e a basso impatto dal punto di vista dell'impiantistica di connessione, che potesse anche educare le persone, perché è la persona stessa che lo accende e lo spegne, con il passaggio della mano. Nasceva una problematica che è nata dal confronto con le persone dell'università, con i tecnici, con gli amministrativi dell'università, che era dovuta al fatto che quando si arriva in ufficio, l'ufficio è freddo. E allora abbiamo pensato di realizzare un'app che consente all'operatore di accendere il ventiloconvettore quando sei all'interno di un raggio d'azione, ad un raggio vicino all'università. Ecco quindi che abbiamo risolto anche quella problematica. Ma questa problematica è stata risolta in questa maniera, e la volontà di mettere il passaggio della mano come elemento di accensione per creare una coscienza del fabbisogno energetico della stanza all'utilizzatore stesso. Cioè, io che occupo la stanza mi rendo conto quando ho freddo e accendo io il termosifone o il ventiloconvettore, quindi sono io che mi rendo conto del fatto che utilizzo energia, e non è qualcosa di diciamo così avulso da me, no? L'elementino, a che punto siamo con questo? Beh, si è un po' tutto bloccato a causa del ventiloconvettore, del coronavirus, e volevamo far partire una sperimentazione, ma purtroppo non è stato possibile farla partire perché non si poteva fare neanche i rilievi. Ci sarebbe piaciuto fare delle parti di monitoraggio con gli studenti, ma per adesso è ancora tutto bloccato. Ma nel frattempo che cosa abbiamo fatto? Abbiamo presentato l'idea alla comunità europea all'interno di un progetto Smart Campus, ed è stata selezionata tra le tre
tra le 3 innovazioni che possono essere utilizzate all'interno di altri campus universitari. E da questo è nata la volontà dell'Università di Algarve di iniziare la sperimentazione con questo strumentino, per cui per farvi vedere che cosa, come sostanzialmente l'Università di Udine diventa un living lab per testare le proprie invenzioni e per divulgarle all'interno di un determinato territorio, e vuole essere proprio, provandola lei stessa, un living lab aperto a tecnologie sia nate internamente sia che possono essere sviluppate assieme delle industrie e poi testate all'interno dell'università. Questo progetto sta continuando all'interno di un altro progetto europeo che si chiama S3 Unica, che è volto però in questo caso a non tanto individuare tecnologie innovative come questa, ma individuare piani d'azioni per l'efficientamento energetico, quindi modelli di calcolo per sviluppare dei piani di azione all'interno di pianificazioni nazionali. Nel nostro caso la pianificazione è quella regionale, il piano energetico regionale. Quindi particolarmente soddisfatti dell'esito di questo processo di innovazione. L'ultimo intervento che mi piace farvi vedere è proprio quello che l'abbiamo chiamato Smarties, che è il progetto, quello della rete della Smart Grid. L'idea qual è? L'idea era quella di inserire sulla sede dei Rizzi, qui vedete la sede dei Rizzi, i pannelli fotovoltaici sul tetto e di mettere nella zona a sud, rivolta a sud, le coperture, le tettoie sulle coperture delle finestre, anche lì con dei pannelli fotovoltaici, in maniera tale da realizzare un impianto fotovoltaico che consentisse ovviamente di non sopperire completamente ai fabbisogni della nostra università, perché i nostri consumi sono elevati visti anche i laboratori, ma di comunque coprire sempre il fabbisogno di fondo che è sostanzialmente costante sui 200 kW, e di diventare quelli che adesso normativamente si chiamano prosumers, cioè produttori e utilizzatori. Questo cosa ci consente di fare? Ci consente di andare sul mercato dell'energia e quindi di utilizzare la rete per veicolare l'energia prodotta anche alle nostre altre sedi. Per poter immagazzinare, la logica qual è? Per poter immagazzinare l'energia che noi non utilizziamo, abbiamo pensato che una cosa interessante che si potrebbe fare, e ci sono dei ricercatori dell'università che ci stanno lavorando sopra, di utilizzare le batterie delle auto come stoccaggio dell'energia in esubero prodotta dai pannelli fotovoltaici. Quindi l'idea è non che io arrivo con la macchina elettrica e mi attacco alla spina, ma che io arrivo con la batteria scarica della mia macchina, la sostituisco con quella carica e lascio in carica quella scarica. Questo studio è un progetto europeo che è quasi terminato e che sta risolvendo le problematiche principali di questa idea, che è il peso della batteria. Ma sono arrivate delle soluzioni interessanti proprio per poter fare diciamo così, una ricarica di questo tipo.
E quindi l'idea è quella di integrare proprio nell'ottica di grid non solo la produzione di energia, ma anche gli altri servizi, come abbiamo fatto nelle altre attività che vi ho fatto vedere, esempio i rifiuti con l'energia nel caso del distretto di Manzano, l'acqua con gli scarti nel caso del distretto di Pordenone, l'energia caldo con l'energia freddo, con l'energia elettrica nel caso del distretto dell'agroalimentare. E in questo caso sarebbe l'integrazione tra la mobilità sostenibile, la produzione di energie rinnovabili e il dispacciamento, perché l'idea è proprio quella di collegare fisicamente i Rizzi con la parte laboratoriale che c'è in via Sondrio. Io ho fatto la carrellata delle cose che ho ritenuto più interessanti. Lascio spazio a voi se avete curiosità e vi ringrazio per il tempo che avete dedicato. La ringraziamo, professoressa, per il suo interessante contributo. Invito chi ci sta ascoltando se ha qualche domanda da porre. Io magari avrei una domanda, ma non ricordo se magari ha già avuto risposta durante l'intervento. Progetti futuri? Allora, progetti futuri, idee ce n'è tante. L'idea principale che stiamo portando avanti adesso è uno sviluppo anche a livello universitario di combustibili sintetici, soprattutto dai rifiuti. Lo sviluppo dell'impianto che vi ho fatto vedere prima, quello dei rifiuti, era quello di fare poi dal biometano idrogeno. L'idea nasce da che cosa? L'Università di Udine è stata chiamata al tavolo tecnico regionale con SNAM e la regione perché c'è volontà di creare un Hydrogen Valley all'interno della nostra regione. L'Università di Udine ovviamente ha detto che era interessata perché la pianificazione interessa all'università, ma nell'ottica di individuare delle soluzioni che potessero essere anche quelle di presumers, quindi aziende che utilizzano idrogeno e che possono prodursi idrogeno in loco con nuovi processi, o con la classica idrolisi oppure con nuovi processi di reforming anche da biogas di scarico sostanzialmente. E quindi un filone di ricerca e di intervento è proprio volto alla filiera dell'idrogeno. Interventi ancora sull'università, quello della rete elettrica potrebbe essere veramente interessante perché potrebbe essere un primo anello, come è stato fatto per il teleriscaldamento, anche per la parte elettrica, quindi creare un primo anello che possa essere poi il nodo per creare delle reti distrettuali all'interno del comune. Alcuni altri nostri ricercatori invece lavorano principalmente su tecnologie, su nuovi materiali e tecnologie sempre nell'ottica dell'energia. Mi piace ricordare alcuni colleghi di elettronica che lavorano su materiali e elettronica per il risparmio energetico nei server. I server hanno un consumo di energia spropositato e i nostri colleghi hanno dei contratti con Google proprio per cercare di effettuare il risparmio all'interno dei server proprio di Google. Altre attività sono invece rivolte a proprio più la parte più di ottimizzazione delle catene del freddo e quindi nuovi materiali, nuovi processi, nuovi fluidi refrigeranti in maniera tale da efficientare la parte di impiantistica.
Altre attività riguardano invece più la parte proprio di cella combustibile, più rivolta nella nostra università a materiali piuttosto che alla creazione della cella, alla cella di per sé, è rivolta all'individuazione di nuovi materiali. E molto importante anche le nostre attività che riguarda la parte di materiale, la corrosione con questi nuovi fuels. L'idrogeno è corrosivo per determinati materiali e quindi si stanno studiando nuovi materiali resistenti ma a basso costo. Principalmente in università stiamo facendo questo e sempre lavorando, come vedete, in ottica sistemica. Affrontiamo adesso la catena dell'idrogeno, ma la affrontiamo sia dal punto di vista dei materiali, sia dal punto di vista dell'elettronica, sia dal punto di vista del sistema, sia dal punto di vista dello stoccaggio, sia anche dal punto di vista dell'utilizzazione in medicina, le caratteristiche dei materiali che gli servono per la medicina. E la logica è sempre quella che è nata nel 78, quando affrontiamo una filiera, la affrontiamo con le diverse fasi di competenza, quindi non è solo efficientamento energetico, ma l'affrontare un argomento viene affrontato secondo tutte le sfaccettature. Vi faccio un esempio che non c'entra niente che all'inizio non c'entra niente con l'energia. Stiamo portando avanti un progetto sull'utilizzo della realizzazione di nuovi di prodotti con la mela, dei probiotici con la mela, e nel gruppo di lavoro ci sono i medici che valutano l'aspetto della digestione, ci siamo noi ingegneri che guardiamo il recupero degli scarti della mela per fare altri prodotti. C'è Lettere che studia tutta la parte della storia della mela e anche della nomenclatura e dell'utilizzo della mela nella pubblicità, passando poi alla parte anche più di commerciale utilizzazione, quindi con la parte più degli economisti che stanno facendo tutto uno studio sulla accettabilità dei prodotti della mela, dei prodotti realizzati con scarti di produzione della mela, per poi concludere con la parte anche di giurisprudenza che sta studiando l'innesco di questi nuovi prodotti all'interno di una legislazione che non li prevede e prevede che questi in teoria dovrebbero essere rifiuti perché sono trattamento di scarti di produzione, e quindi anche lo studio di tutta la legislazione necessaria per mettere al consumo i nuovi prodotti. Solo per farvi vedere che ogni attività che facciamo la vediamo da tutti i punti di vista, come era la logica con la quale siamo partiti come piccola università, e seppur piccola molto dinamica. È davvero molto interessante come l'università crei queste interconnessioni tra tutte le conoscenze che ha al suo interno per risolvere delle problematiche sociali. C'è una domanda del professor Marangon che le chiede come si posiziona l'Università di Udine nel sistema delle RUS in termini energetici. Allora, dal punto di vista energetico non si posiziona molto bene, nel senso che si posiziona bene dal punto di vista della tipologia di impianto, proprio perché non abbiamo per la maggior parte dei consumi non abbiamo combustibili nobili. Si posiziona male sugli efficientamenti ancora, cioè molto lavoro deve essere fatto per ridurre i consumi, cioè siamo bravi nella produzione della nostra energia, ma siamo delle ciofeche nell'utilizzarla efficientemente, e quella cosa lì che adesso non mi viene. E quindi molto lavoro deve essere ancora fatto. È chiaro che è un'attività
che va portata avanti. Noi molti edifici li abbiamo ristrutturati, quindi gli ultimi edifici sono stati ristrutturati anche nell'ottica dell'efficientamento energetico. Dobbiamo tenere presente che molti dei nostri edifici sono edifici storici, sono edifici nel centro urbano, e richiedono quindi degli interventi che sono particolari. Negli edifici in centro qualcosa è stato fatto, ma come avete visto dai consumi non sono quelli gli edifici che ci consentono di migliorare le nostre prestazioni, perché il consumo è irrisorio. Però anche lì sono stati fatti ammodernamenti, ovviamente sull'involucro edilizio, cambiando, sostituendo le finestre negli edifici di proprietà, e anche attraverso un EPC contract. Gli EPC sono dei contratti che sono volti a vincolare chi ti fornisce l'energia ad effettuare degli interventi di efficientamento. Quindi sono dei contratti che li vincolano a fare degli interventi che ti consentono un determinato percentuale di risparmio, di una riduzione dei consumi. Nella maggior parte dei casi nei nostri edifici sono state sostanzialmente sostituite le caldaie con caldaie a maggiore efficienza. L'idea sarebbe anche quella di farli intervenire anche nella parte dei rizzi per iniziare i vari efficientamento su tutti i sistemi di pompaggio che portano. Noi abbiamo chilometri di tubazioni che passano nella parte sottostante dalla nostra centrale termica all'edificio dei rizzi, e l'idea è quella di individuare degli efficientamenti proprio nei sistemi di pompaggio e nelle unità di trattamento sostanzialmente. Comunque la risposta è: siamo bravi da una parte, siamo ciofeche dall'altra, ma come sempre noi facciamo ricerca e miglioramento continuo, e quindi miglioreremo. Ecco, qui il professore ringrazia per la chiarezza e per la schiettezza. Beh, speriamo che ci sia questa fuga in avanti con questi nuovi progetti e queste nuove invenzioni che l'università sta portando avanti. Io vi esorto anche voi studenti a partecipare, a chiedere anche a noi docenti, a spingerci a fare determinate cose non solo per il vostro benessere, ma perché voi partecipiate al processo proprio di realizzazione delle innovazioni che noi pensiamo e che pensiamo assieme a voi. Per cui colgo l'occasione di questo incontro per spingere voi, per spingere voi a aiutarci a migliorare sempre. Le idee vengono da noi, ma vengono principalmente da voi, perché siete voi il futuro. E quindi vi esorto a darci tutte le vostre idee e portarle avanti assieme. Accoglieremo questo suo invito. Lo spero. Jacopo invece ringraziamo innanzitutto per l'interessante intervento e ha una curiosità per quanto riguarda diversi progetti, cioè ha parlato così dei vari progetti che la nostra università sta portando avanti, e le chiede se c'è qualche progetto che qualche altra università sta portando avanti e che vorrebbe che venisse accolto anche qui da noi. Allora, sì, ce n'è. Con questo progetto europeo che stiamo seguendo, che si chiama S3 Unica, abbiamo proprio lavorato con parecchie università italiane, spagnole, finlandesi, rumene e polacche sostanzialmente, e francesi. E è stato interessante notare come le università finlandesi stanno lavorando molto sulla cattura della CO2 all'interno degli edifici, quindi con degli piccoli impianti posizionati sui tetti per la cattura della CO2 e la realizzazione di combustibile, estremamente interessante. E sono già passati invece la Spagna lavora molto su reti integrate con l'idrogeno.
quindi l'utilizzo già l'idrogeno per la mobilità. Oltre che diciamo così, dei sistemi di monitoraggio continuo. L'IoT sta iniziando a entrare un po' in tutti gli edifici con estrema difficoltà, proprio perché in Europa gli edifici universitari la maggior parte sono storici, per cui vanno pensate delle logiche che sono diverse, anche innovative da questo punto di vista. Alcuni spagnoli, ma anche italiani, invece lavorano sullo stoccaggio dell'energia, quindi batterie, stoccaggio di energia elettrica, quindi nuove tipologie di cella a combustibile di tipo reverse, quindi che si caricano, che hanno la possibilità di caricare ma anche di fornire energia, e nuovi elettrolizzatori, quindi la produzione non solo del classico calore o del riscaldamento, ma anche dal punto di vista dello stoccaggio dell'energia. Molto lavorano su quello. Quasi tutte le università lavorano anche su materiali, nuovi materiali, perché la sfida proprio per poter mettere a terra molte delle invenzioni è realizzare dei materiali e abbassare il costo dei materiali che attualmente vengono utilizzati, proprio per poter utilizzarli sul mercato, quindi renderli economicamente convenienti. Avevo una curiosità, Sì. se è stato stimato il risparmio energetico per quanto riguarda la sostituzione delle fonti luminose con quelle a LED. Sì, è stato valutato, però non mi ricordo adesso il valore. Mi ricordo che l'investimento era intorno ai 600.000 euro, quindi non poco, ma l'effettivo risparmio adesso non me lo ricordo, però te lo saprò dire. Okay. È un risparmio comunque, non so se avete visto la slide, quella che riportava i consumi dell'energia. Comunque il 48% dell'energia elettrica era diviso tra riscaldamento, raffrescamento, consumi di base e poi l'illuminazione. L'illuminazione non copriva tantissimo del consumo totale, però effettivamente questo dato non me lo ricordo, e visto che per me i numeri sono importanti non voglio sparare numeri a caso. Giustamente. Quindi niente, non vedendo altre domande, la ringraziamo nuovamente per il suo interessante contributo e per questa Grazie a visione che voi. ci ha dato del ruolo dell'università proprio all'interno della nostra regione, che probabilmente molti di noi non si sarebbero mai aspettati. Ringrazio tutti quelli che hanno seguito l'incontro. Per maggiori dettagli e approfondimenti ci trovate su Facebook, su Instagram del CDS, sul canale Telegram della Commissione Sostenibilità e sul sito uniud.it CDS Sostenibile. Concludiamo con il solito motto: si parte del cambiamento, collabora con la Commissione Sostenibilità. Vi ringrazio e buona serata. Buona serata a tutti.